1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 All right, slide 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6 Lascio, tiro dietro, tiro dietro Lascio Questa volta I Lascio Dietro, dietro Lascio Vai, che facile 1, 2, 3, 5, 6, 7 Otra vez 1, 2, 3, 4 Right, penúltima 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 Vai, andiamo la pattura I 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 Velocità Otra volta, vai 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 Ecco, come ci siamo? Ci siamo, ci siamo Ecco E lo diamo? I 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 7, 1. 2, 3, 5, 7. 7, 1 Grazie a tutti! Grazie a tutti Grazie a tutti 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 5, 6 Grazie ragazzi Grazie a tutti Siamo di nuovo tutti i maestri presenti tutti voi che vi ho rivolto Tanto saluto Ciao mamma, putta la pasta e fra poco arrivo Mi raccomando al dente come piace a me Chiamati qui salti con latino